Le vittorie, o sovrana del cielo e della terra, al cui nome si rallegrano i cieli e tremano gli abissi, origina gloriosa del rosario, noi devoti figli tuoi, raccolti nel tuo tempio di Pompei in questo giorno solemne e fondiamo gli affetti del nostro cuore e con convidenza di figli ti esprimiamo le nostre miserie. Dal trono di cremenza dove siedi, regina, tolgi, o Maria, il tuo sguardo pietoso su di noi, sulle nostre famiglie, sull'Italia, sull'Europa, sul mondo. Ti prenda con passione degli affanni e dei travagli che amareggiano la nostra vita. Vedi, o Madre, quanti pericoli nell'anima e nel corpo, quante calamità e afflizioni ci costringono. O Madre, implora per noi misericordia dal tuo figlio divino e vinci con la cremenza il cuore dei peccatori. Sono nostri fratelli e figli tuoi che costano sangue al doncio Gesù e contristano il tuo sensibilissimo cuore. Mostrati a tutti quale sei, regina di pace e di perdono. Ave o Maria. Vieni, grazie, Signore, con me. Tu sei benedetto, fratelli e figli, con il tuo figlio divino. Ave Maria, amore di Dio, bella del cuore dei peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amo. E' vero che noi per primi, benché tuoi figli, con i peccati torniamo a crocifiggere il cuor nostro Gesù e trafiggiamo nuovamente il tuo cuore. Lo confessiamo, siamo meritevoli dei più aspri castigli, ma tu ricordati che su Pogoda raccogliesti con sangue divino il testamento del Redentore moribondo che ti dichiarava Madre Nostra, Madre dei peccatori. Tu dunque come Madre Nostra sei la nostra Pogoda, la nostra speranza e noi cementi sentiamo a te le mani sopplichevoli gridando misericordia. O Madre Buona, abbi pietà di noi, delle anime nostre, delle nostre famiglie, dei nostri parenti, dei nostri amici, dei nostri deputti, soprattutto dei nostri nemici, di tanti che si vivono in un po' di anni e di cui aumentano il cuore. Amo. Abbi pietà di noi, pietà oggi, imploriamo per le nazioni traviate, per tutta l'Europa, per tutto il mondo, perché bendito ritorni al tuo cuore. Misericordia per tutti, oh Madre di misericordia. Ave o Maria. Degnati benevolmente o Maria di esaurirci. Gesù ha riposto nelle tue mani tutti tesori delle sue grazie e delle sue misericordie. Tu siedi coronata regina alla destra del tuo figlio, sprendente di gloria immortale su tutti i cori degli angeli. Tu distendi il tuo dominio per quanto sono distesi i cieli e a te la terra e le creature tutte sono soggette. Tu sei l'onipotente per grazia, tu dunque puoi aiutarci. Se tu non vorresti aiutarci perché figli ingrati ed imperitevoli della tua protezione, non sapremo a chi rivolgerci. Il tuo cuore di madre non permetterà di vedere noi, i tuoi figli, perduti. Il bambino che vediamo sulle tue ginocchia è la mistica corona che miriamo nella tua mano. Ci ispirano fiducia che saremo esauriti. E noi convidiamo pienamente in te. Ci abbandoniamo come deboli figli tra le braccia della più tenera fra le madri e oggi stesso da te aspettiamo le sospirante grazie. Ave Maria. Chiediamo una benedizione a Maria. Un'ultima grazia. Noi ti chiediamo, Regina, che non puoi negarci in questo giorno solennissimo. Buoncetti a tutti noi l'amore tuo costante e in modo speciale la materna benedizione. Non ci staccheremo da te finché non ci avrai benedetti. Benedici, oh Maria, in questo momento il sommo pontefice. Agli antichi splendori della tua corona, ai trionfi del tuo rosario, onde sei chiamata regina delle vittorie, aggiunge ancora questo, oh Madre, concedi il trionfo alla religione e la pace all'umana società. Benedici i nostri vescovi, i sacerdoti e particolarmente tutti coloro che zedono l'onore del tuo santuario. Benedici infine tutti gli associati al tuo tempio di Pompei e quanti coltivano e promuovono la devozione al Santo Rosario. Oh Rosario benedetto di Maria, catena dolce che ci raddote a Dio, vincolo di amore che ci unisce agli angeli, torre di salvezza negli assalti dell'inverno, porto sicuro nel comune naufragio, noi non ti lasceremo mai più. Tu ci sarai convorto nell'ora di agonia, a te l'ultimo bacio della vita che si spegne, e l'ultimo accendo delle nostre labbra sarà il nome tuo somare, oh Regina del Rosario di Pompei, oh Madre nostra cara, oh Rifugio dei Peccatori, oh Sovrana Consolatrice dei Mesti, sia ovunque benedetta, oggi e sempre in terra e in cielo. Amen. Salve Regina, Maria di Signore, di Dio e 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 di Dio, a te vi dobbiamo essere seguiti di terra, a te che vi dobbiamo essere seguiti di terra, e di Dio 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 e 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 D Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.